Partiti e in vantaggio Sammy Spanico davanti a Anonimo Veneziano, Vento d'Oriente, Pride Force, Pier De Luna, Alabama Song, Pistonesi e Anthony Black. All'inizio della curva passa Anonimo Veneziano davanti a Vento d'Oriente, Sammy Spanico, Pier De Luna, Pride Force, Alabama Song, Pistonesi e Anthony Black. Poco prima dell'ingresso di tour è sempre in vantaggio Anonimo Veneziano davanti a Pier De Luna, Vento d'Oriente e Sammy Spanico. Conduce Anonimo Veneziano lungo la corda davanti a Alabama Song, Pier De Luna, Pistonesi e Anthony Black. E' sempre in vantaggio Anonimo Veneziano avvicinato da Alabama Song, seguono Pistonesi, Pier De Luna e Iron Tony Black. E' sempre in vantaggio Anonimo Veneziano davanti ad Alabama Song e Pier De Luna. Conduce Anonimo Veneziano attaccato a centropista ad Alabama Song, segue Pier De Luna e Pistonesi.